SONO STATO CREATO PER SALVARE IL MONDO Gli uomini avrebbero dovuto guardare il cielo per trovare... speranza Sarà la prima cosa che perderanno Esiste una sola via per la pace La loro estinzione Ho cercato di creare un'armatura intorno al mondo Ma ho creato qualcosa di terribile Intelligenza artificiale Si chiama Programma Ultron Sono stanco che la gente paghi per i nostri errori Non combattiamo per porre fine alla battaglia e tornare a casa? Beh, hai sorprendentemente fallito Eccoci qui Con solo il nostro intelletto e la nostra volontà di salvare il mondo Alzatevi e combattete E' impossibile farcela Non ho impegni domani sera Tocca sempre a me raccogliere i pezzi Noi possiamo dividerli Dall'interno Non sai fare di meglio Dovevi proprio chiederlo Dall'interno Grazie a tutti.